... ... ... ... ... ... ... E' sempre tu! Sì, non voglio che altro forza! Eh vedi che non è facile! E' sempre tu! Ok, forza! Due volte l'hai accettato? Dai dire! Dai! Dai forza, per sempre! Avrete fiato un'altra per farlo per il costo Organizzatevi di rossomere perché dopo il giro non ci parte Eh! Ah! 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 Ah!